Amore, sbrigati! Si sta cominciando! Emo! Smettila di mangiare e studia! E poi ce l'ho pure io sta cosa del porno, tranquillo! Ricordati, tu sei il miglior uomo che lei possa avere! Wow! Sei sicuro che tua moglie starà fuori tutta la notte? Aspettato! Ora mi ascolti attentamente e fai quello che ti dico, ok? Voi siete pazzi, e se vi apriva mio marito? Avete iniziato a soffrire entrambi di colto furia! Non ci riesco! E tu qua? Non ti devi far più vedere? Come over here and play with me! Non ci riesco! Non ci riesco! Come over here and play with me! prechessun che ci meritano un caloroso applauso! Sono stata troia, dimmelo! Sì, sì, va bene, sì! Sei la mia troia, sei la mia troia!